Si spacciava per bambino, in questo modo descava in rete dei coetanei, ma spesso accadeva che dietro alcuni nickname ci fossero fake come lui, ossia altri pedofili nascosti. Partendo dall'analisi della casella di posta elettronica di quest'orco digitale, la Polizia Postale di Venezia, con il coordinamento del Centro Nazionale per il Contrasto alla Pedopornografia di Roma, ha smantellato una rete di pedofili, una cinquantina di soggetti, tra cui 27 italiani, che si scambiavano materiale pedopornografico frequentando i social, dove erano sempre a caccia di foto di minori. Questa è stata una modalità che in qualche modo è venuta fuori proprio dall'indagine e ci ha molto allarmato perché poi quello che è venuto fuori nell'indagine è che questi soggetti tra l'altro si spacciavano per minorenni e qualche volta incontravano effettivamente dei minorenni, ma qualche volta si imbattevano in, perdonatemi la parola, dei colleghi che avevano lo stesso loro tipo di attività, di modalità per avere immagini, diciamo così, in qualche modo fresche. Piano piano abbiamo ricostruito una vera e propria rete di soggetti che non erano a conoscenza dell'intero impianto, di tutti i componenti, ma avevano di volta in volta collegamenti a due, si riconoscevano tra loro e si scambiavano poi quello che era il materiale che avevano. Soggetti che erano italiani, ma anche soggetti che vivevano in altri paesi. Complessivamente sono state passate al vaglio 75 mail appartenenti a soggetti residenti in 11 province italiane da altrettanti paesi del mondo, dagli Stati Uniti alla Russia, alla Gran Bretagna, al Messico, all'Argentina, alla Polonia, il Belgio, la Spagna, la Repubblica Ceca, la Francia. 26 le persone denunciate, per una è stato firmato anche un ordine di custodia cautelare in carcere. Gli agenti hanno sequestrato migliaia di file. Una cosa è certa, la rete di questi fake, falsi bambini, è stata disarticolata. Quello che adesso dobbiamo fare è vedere quello che ci verrà fuori dall'ulteriore analisi che viene fatta da questo materiale sequestrato e ci auguriamo di trovare solo esclusivamente materiale pedopornografico e non prove di abusi su minori, perché questo naturalmente andrebbe a creare un profilo di pericolo estremamente più ampio. Ora gli inquirenti dovranno stabilire se oltre allo scambio di foto pedopornografiche abbiano in qualche caso cercato di incontrare i pedofili e le loro prede. Al momento sembra trattarsi solo di passaggio di foto online. Questa operazione testimonia quanto però sia allarmante il fenomeno della pedopornografia digitale.